Il poeta Chiunque cercherà di fermare ed entrare nella mente del poeta Tenterà di inventariarlo e comprenderlo con logica e ragione Fallirà inesorabilmente Il poeta è inafferrabile È uno spirito libero del tempo, della fantasia, dei sogni, dell'anima E dell'incantevole purezza, di pensieri trapunti da strepitosa follia Il poeta ricercherà le parole oltre i confini dell'immensità E non sarà mai esausto di continuare ad esplorare ed amare la sua melodia in ogni espressione Il poeta è da sempre la vera gioia dell'infinito Walter Infinito Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.